La campanita è in mezzo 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 Purtiamo le banche. Eccolo, eccolo, stanno arrivando da questa, eccoli, aspettacolo, abbiamo compagnia, qua a fianco a noi, Giofra, e salta in alto, guarda quanti, guarda quanti, eccolo che salta, dai, qua non si può non si mangio, eh, facciamo perdita nel sangue, se facessi un bel salto di quel frutto fuori là